Allora, sai che il buongiorno c'è un gattino qua la settimattina Ragazzi, vediamo le persone che festeggiare e non vanno la settimattina Tutti applaudono, tutti applaudono I trofei, i trofei dopo la festa Il pandoro, dì! Dì, dì, lo vangione Che cazzo è quella cosa? Che beeeeello! Salia già! Maaaah, beilissima! Maaah, è vero, è vero! Maaah, è vero! E' noventi secondi ce la fa a scuola questa cosa E' fermiando il video, già Maaah, è vero, è vero, è vero Io mi fico... Fatto voglio gli applausi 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 Salutiamo il nuovo anno che...